Benvenuti a The Power of Words su Voci.fm. This is your host, Max Veracini, who's so happy to give out snippets big time, or as Trump used to say, big league. O come direbbero a Milano, a manetta. C'è feeling tra me e Maria. E anche il nostro Riccardo Cocciante ci ha scritto una canzone. Andiamo a vedere che vuol dire. Noun. 1. The function or the power of perceiving by touch. Physical sensation not connected with sight, hearing, taste or smell. And then a particular sensation of this kind. E qui ci ricolleghiamo al primo significato, meaning number 1, del nostro dizionario Treccani. In genere sentimento, sensazione. Il termine è soprattutto usato per indicare la comunicazione di sensazioni, di emozioni spontanee tra due o più persone. O per esempio tra un attore e il pubblico. You know, this is what I'm trying to do here. I'm trying to convey emotions, so establish a connection with you guys. Per dire, vorrei accendere un contatto tra noi e... vabbè, let's knock it off, will ya? Smettiamola. Anche nella musica, è la capacità del musicista di esprimere, you know, its own feeling, creating a great atmosphere of intense communication. Lanciamoci ora nell'aggettivo. Adjective, 1. Sensitive, sentient. Che sente, non con le orecchie però, eh? Readily affected by emotion. Sympathetic, simpatico. Beh, anche qui dobbiamo pensare a una pillola snippet di false friends, eh? Falsi amici, perché sympathetic non vuol dire simpatico, ma questa è un'altra storia. A feeling heart. 2. Indicating or characterized by emotion. A feeling reply to my letter. E la nostra parola della snippet of the day deriva dal verbo to feel, che ha lo stesso significato iniziale, cioè to feel a toothache, something, you know, any nerve sensation other than those of sight, and etc, etc. Or, this is very nice, to perceive or examine by touch. Quindi dare una bella palpatina, eh? Ah, che scandalo! Let me feel you right now. Però feel è anche un sostantivo, cioè quando senti the quality of an object that is perceived by feeling or touching. The soft feel of cotton. Il cotone. Oppure a sensation of something felt. Like a feel of winter, a feel of sadness in the air, come in questo periodo di M. Vabbè. Ma anche the native ability or acquired sensitivity. To have a feel for what is right. Che si ricollega con forza all'accezione italiana di feeling. Brevemente sull'origine. Questa volta il francese antico e il latino non ci vengono in aiuto. Because the origin of feel dates back to around 900 and it comes from Middle English, which in turn comes from Old English, which in turn comes from Old Saxon, which is akin to German, and then finally takes us back to Old Norse. Il norvegese antico, bah, che sta a significare to grope, cioè sentire con le mani, eh? To feel with hands. Beh, teniamo le mani a posto, ok? And this is the end of the snippet. Max Veracini per Voci.fm. Goodbye.